Ho tolto il pane, le dito le vite e asciugato il tempo.
imparato a leggere e ho rammentato. Ho preso su di me la vita che veniva al mondo e accompagnato con le mie cure quella che se ne stava andando. Ho spazzolato capelli e preparato la tavola, ho covato rancori e rimpianti nella sera e mi sono concessa il giusto del perdono. Ho atteso me e sono arrivata. E attenderti adesso è più bello, mio, e per fortuna non c'è scampo ad aspettare. Aspetto il fine stanca, nei colloqui con la maestra, la fine di un film. Aspetto un viaggio da tanto sognato. L'estate, aspetto lo stipendio. Aspetto il ciclo ogni mese. E mi dice i ritmi di vita che scorrono scanditi uguali dentro di me. Li sento, negli umori, nei pensieri, nel dolore, nella voglia di fare l'amore. E aspetto, quando se ne andrà, che la vita mi cammini in altro mondo addosso. Il tempo dice che un altro tempo è arrivo. Aspetto che il tuo desiderio cammini con il mio. Aspetto che mi guardi, che mi veda, che tu mi riconosca, non più ombra finalmente. Aspetto che mi baci. Aspetto e poi ti bacio. Attendere, ancora e come sempre, al nostro odore. Aspetto con ansia, con rigore, con devozione, con paura, con rabbia e con pazienza. E aspetto le altre donne, le trovo, adesso. La loro attesa è la mia, il loro silenzio è stato il mio. Non può più attendere il tempo di raccontare di noi, di dire quello che abbiamo imparato, quello che siamo, quello che possiamo. Insieme, finalmente. Per Zappa e per Santa Cosetta.
camera. Ma non so bene ancora chi sono. Ma so che mi piace l'azzurro. E essere sdraiata a terra a guardare la danza delle nuvole.